I 5 Stelle siciliani sono stati presi con le mani nella marmellata e hanno richiesto a Toninelli di intervenire. Sentitelo. I deputati siciliani si sono appena aumentati di 900 euro al mese uno stipendio che era già di 11.100, quindi via fino alla vetta di 12.000 euro. È falso, perché lo stipendio dei deputati siciliani è stato adeguato all'Istat il 14 di dicembre scorso, non ora. Toninelli nel Consiglio di Presidenza, dove c'era presente il vicepresidente vicario del Parlamento siciliano, tale Nuccio Di Paola, a 5 Stelle, il tuo 5 Stelle, e ha taciuto per oltre 2 mesi. Mettendo una normetta dentro la legge di bilancio per la regione Sicilia, all'insaputa di tutti. Toninelli, sei pure ignorante, perché ignori ciò che è successo. Nessuna norma in questa legge finanziaria, perché tutto si è consumato, come ti ho già detto, il 14 di dicembre scorso, quando il Consiglio di Presidenza ha approvato il bilancio del Parlamento siciliano del 2023-2025. Studia! Gli unici che ovviamente si sono opposti sono quelli del Movimento 5 Stelle, che non solo hanno cercato di cancellare la normetta. Toninelli, ma che fai, il falsario di professione? Gli unici che hanno presentato la norma nella legge di stabilità per cancellare la legge che prevede questo aumento è stato il gruppo di Sicilia Vera e di Sud Chiama Nord. Toninelli, lo sapevano tutti, lo sapevano anche quelli di 5 Stelle e tutti i partiti di maggioranza e di opposizione, perché erano tutti presenti nel Consiglio di Presidenza del 14 di dicembre scorso, ma hanno taciuto perché volevano intascare stando in silenzio. Avete capito? Certo che abbiamo capito, Toninelli. D'altronde i 5 Stelle sono contro i privilegi degli altri. Il buon Nuccio Di Paola, vicepresidente vicario del Parlamento siciliano, prende 200.000 euro di budget l'anno per consulenze, in aggiunta ai cosiddetti 12.000 euro, come li chiami tu, prende 2.000 euro in mese in più, e non solo, ha la macchina blu con lampeggiante, la tanto odiata macchina con lampeggiante, quando ce l'hanno gli altri. Ma andate a casa!